ABB Vicenza. Pronto, Vicenza Cinnarino. Uè Vicenza, ma che mi hai combinato viene di questa conferenza stampa che fa? Vicenza, ma tu a Matteo chiamati di tutte maniere, Vicenza. No, Vicenza, tu hai fatto... Vicenza, ma no... Vicenza, non è cominciato, io so che tu non puoi bere, io so che ti viene da rinde, però mo sta a me e te, cioè, ma tu per televisione in coppa a Facebook ti erano calmate, ti hai girato 100 volte, tu hai chiamato Somaro politico che ha ripreso a ragliare, ma tu ti rendi conto che le ci dite? Ehi, hai chiamato Cafone, poi ci dite che è 3 volte Somaro, cioè, mo non è più come dici Sgalvi, capra, mo è Somaro, cioè, no, ma hai scritto tu a un certo punto come hai chiamato? Hai detto è equino geneticamente puro, cioè geneticamente puro significa che è equino issa, mamma, padre, nonna, nonna, è tutta una famiglia di equini. Cioè, non può essere per esempio che la mamma è suina, no, sono proprio tutte equine, ci capito? Però tu... No, tu l'hai fatto proprio con mai spravocatura, Cioè, ma tu hai sentito a Teresa mo che aiuta a Domenica che aiuta a Barbarella? No, Teresa, come chi è Teresa? Dice, Vispa Teresa, cioè, non si chiama così. Si chiama Giorgia. Ah no, io pensavo che si chiamava Teresa, cioè tipo Teresi no, ma vi spiego no. Ah, si chiama Giorgia che sta qua. Poi dite comunque che si state volgare, ma che non è ne capite, che lui si riferiva al fatto che tutti quanti stanno pensando, tu hai detto, allora come ci dite, aspetta, hai la faccia come il fondoschiena, peraltro usurato, cioè vicino ci da vedere in coppa a Google che significa usurato, cioè significa consumato, cioè tu ci dici che è un fondo schieno consumato, allora la gente ha capito che usava che ne capito malamente, ma non sapevano che ti riferivi a fattrici rase, non ne capite niente, io ti conosco buono e sai che volevo dire, tu vuoi fare una conferenza che chiarisci tu fatto, perché tu volevi dire il fatto che Matteo, che quando stava con Zaia, coppo tavolo là, ci ha pigliato, a antrasate ci ha pigliato la sciulenza di stomaco, e che quando ti piglia la sciulenza di stomaco non ci sta niente a fare, e mangiare, allora hai visto come si è messo a mangiare, però hai visto che mangiava non tanto come ne qui, mangiava più come ne suina, però sempre, sempre quine, ci capi? E allora mangiavo uno ciucco si cirase, uno ciucco si mangia, e vi si mangiate 7-8 kg cirase, perché allora Matteo, mo ti dico una cosa, Matteo ti hanno montato un schiste sotto casa, un schiste, che lo cosa che serve per lui nuozi lauli, che lui ti hanno montato sotto casa, bravo, sotto palate, allora ti hanno montato un schiste sotto palate, che quando ci arriva a cirasa a mocca, chiude come quando vai in dentista che ti ha da fare all'impronta andiamo, no? E allora un chiapparello trasi in taci rasa, sotto un buco esce un nozzolo, no? Allora un nozzolo piglia lo sputo, però a cirasa sa scende sana sana. Allora tu quando ti mangi 7-8 kg di cirasa che ti scende sana sana, che le puoi cirasa quando da esce vuoi sci come trasuto. Allora si vai 7-8 volte un giorno dentro un bagno, giustamente ti fa, mo non sa, si può dire, ti fa un bidet 7-8 volte. Allora, se ti fai un bidet 7-8 volte, mo a usa asciugamani i cottoni, a usa asciugamani in spugna, o fatto apposta si consuma. E allora tu a fuori asciuttato, si consuma e tu ci dici che lo hanno consumato. Ma chi ne capite un'altra cosa? Ne capite un'altra fatto, capi? E poi ci dici tu fatti di broccoletti e radicchie, cioè, dice, ma chi non è che invece sta la modella bellella facevi i cosi come i Twitter, mettevi i broccoli, i radicchio, cioè, chi quando si fermava, chi si evocava guaglione, poi a un certo punto, quando non ce la facevi più, poi si ripigliava guaglione, si fa broccoli e radicchio, allora io mettevo un coppa a Twitter per far vedere che faceva, che ma non è che non faceva niente che guaglione e si metteva a fare cose, capi? E guaglione si ripigliava broccoli e radicchio, e che vuoi fare? Cioè,
poi, guarda, sì, quando mi è piaciuto però quando ti mi sa fu giornalista, tipo Domenica Sportiva, ti mi sa parlare di pallone, ma tu capisci pure di pallone, mamma mia, ci ti mi sa parlare di contropiede, fatto, bellissimo, fatto un catenaccio, bravo, non sapevo che ti capivo pure di pallone. Poi sullo sto fatto non ci capite, a un certo punto dite questa parola, aspetta, come dite, transustanzazione, cioè, ma che significa? No, perché... No, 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 invece che pare quando l'eredità, la trasmissione dell'eredità, che chi dice non nomina cose e i concorrenti si hanno avuto a shortanduina, No, perché, no, basti che capite tu che significa, perché io non ci arrivo, capi? No, va buono, non ti preoccupare. Poi ti volevo dire l'ultimo, su fatto bicchieri i tamponi, su fatto i tamponi, i professori, su fatti l'esame, cioè ti erano un poco una calmata perché chi si sanno incippati in coppa su fatto. Allora tu pensi che, perché se ne fa tutti questi tamponi, questi professori, io ieri ci ho passato innanzi alla scuola per gli a fare spese, per un po' che ci trasfuto con un per in tu cancello, mi hanno pigliato e mi hanno fatto subito un tampone, mi hanno fatto, e capì? Allora, no, chi lo mo, ognuno che passa là, pigliano e fanno i tamponi, capì? Se non ci fate un po' un coppa su fatto, allora tu ci spiega che non hanno fatto tutto, e poi, sì, stiamo assendo, fa amore mio, però, cioè, tu hai fatto un po' con spiritoso, con i fatti che dite le eccellenze, i Lucia Azzolini e Fofò Bonafede, ho fatto la giustizia buona, però io ti voglio dire una cosa, bici, cioè, io sinceramente, ti dico la verità, io sono quasi proprio innamorato di Luciarella, mi è pigliato proprio una cosa perché è troppo intelligente, voglione, capi? Che poi quando una femmina è intelligente, ti pigli pure su fatto che è intelligente, capi? Allora le lascia stare, non ne fu spiritoso perché è troppo bellella, mi fa sto piacere, capi? E poi l'ultima cosa ti volevo dire, ma ogni volta che tu finisci su fatto la conferenza stampa, no? Tu dici sempre saluti a tutte le famiglie, cioè, ma quelli che ti stanno guardando, che ne fa? Ne saluta, cioè, roba, quando finisce la conferenza ne chiama mamma, padre, figlio, zia, nonno, ce ne dice, voglio vedere che mi hanno salutato a vicinanza, cioè, è meglio che un libro perché si fanno troppe telefonate, troppi messaggi, quelli già ti seguono un sacco di gente, poi ognuno ha da chiamare a 7-8 loro la famiglia in un po' in un casino, capi? Vedi rullo, ma raccomando, fa conferenza e chiarisci su fatti un fondo schieno usurato perché sennò la gente capito, vabbè, e poi ci sentiamo, stiamo assenti, bici, vabbè, ci sentiamo, un bacione, bici, ciao ciao.